79 Non è abbastanza Per anni ho osservato la città di Roma Ho studiato, mi sono attestato e ho ucciso fra le sue nulla E nel tempo l'ho domato, l'ho plasmato a mia immagine In questa città non ho mai incontrato nessuno alla mia altezza Un'anima desiderosa di uccidere nel nome del fatto In grado di reclamare ciò che ne appartiene per diritto Capace di guardare la morte negli occhi E' abbastanza carismatica da radunare un esercito inarrestabile Per conquistare l'Italia intera Se voglio vivere, vivo Se voglio prendere, prendo Semmai incontrassi un uomo simile E se mai quell'uomo entrasse nella mia città Saprei benissimo come accoglierlo La liberazione di Roma è iniziana Se volete fuggire, fatelo subito Se invece volete combattere, opponetevi ai Borgia insieme a noi Se invece volete fuggire, fatelo subito Io so So dove sta andando col bastardo A San Pietro Al paviglio del cortile Grazie Il trono era mio Desiderare qualcosa non equivale ad averne diritto Che ne sai tu So che un vero capo serve coloro che governa Io guiderò l'umanità intera verso un nuovo mondo Che nessuno ricordi il tuo nome Requiescati in pace Non puoi uccidermi! Nessun uomo può uccidermi! Allora ti lascerò nelle mani del Fator Allora ti lascerò nelle mani del Fator So che so che so che so che so che so che so vedi Grazie amore